Giorni fa sono iniziati i lavori di riqualificazione della duna costiera in zona lago a Castellabate. Con questi lavori finanziati dal Parco Nazionale del Cilento, del Vallo di Diano e Alburni si è dato avvio a un progetto per la salvaguardia di uno dei litorali del comune. Oggetto dell'intervento è la salvaguardia del giglio marino, il bianco e raro fiore dei litorali cilentani che ancora cresce sulle spiagge, pertanto si è avviata la costruzione di una passerella in legno sulla duna sabbiosa che si estende per circa 80 metri. Lungo questa installazione verranno apposti pannelli informativi sulla peculiarità e la valenza dell'area marina protetta per incrementare la sensibilizzazione di tutti. Questo rappresenta solo l'inizio di un progetto ben più ampio. Da parte dell'amministrazione c'è infatti la ferma volontà di proseguire questa passerella lungo tutto il litorale. Queste le considerazioni del sindaco di Castellabate Marco Rizzo sono soddisfatto del lavoro realizzato fino ad ora continua. Confido nel suo compimento nei primi giorni del nuovo anno. I lavori sono iniziati in forte sinergia con il Parco Nazionale del Cilento, Vallo di Diano e Alburni e spero che questa collaborazione ci accompagni nella realizzazione dell'intero progetto di cui quest'opera fa parte. Noi amministratori infatti intendiamo proseguire la costruzione della passerella lungo tutto il nostro litorale e nostro dovere è impegnarci per la salvaguardia di questo raro fiore che valorizza ancora di più le spiagge. Il nostro impegno per la protezione e salvaguardia ambientale deve essere continuo e costante, ha dichiarato il consigliere Dalila Russo. Il nostro territorio e le sue bellezze vanno salvaguardate e valorizzate. L'obiettivo di questo intervento è la salvaguardia di un fiore raro che ancora cresce sulle nostre spiagge e la sensibilizzazione dell'intera cittadinanza sulle peculiarità e sul valore dell'area marina protetta. Pertanto la nostra volontà è quella di proseguire questo progetto allungando la passerella in legno per tutto il nostro litorale.